In fondo al borgo, nevoso e debole, risuona il grido del venditore di scope. Oh sonno interrotto, fredda luce ancora sugli occhi al richiamo familiare e ormai lontano, dove la città finisce nel rumore d'un mulino che l'ombra invade. Già la sera d'inverno agita turbini di memorie, si ingolfa lenta nel nostro cuore, già s'accendono quelle rare lampade nella notte. Grazie a tutti.